Musica Seguono i gonfaloni delle famiglie nobiliari di Sumona Cominciamo con il gonfalone della famiglia Musica A seguire Musica Spina E meravigliosi costumi delle dame Spina Il gonfalone della famiglia Sardi Sfila il gonfalone della famiglia Tapassi Musica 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 Un applauso per i miei meravigliosi tossumi delle dame e dei cavalieri.